From the book Follow Your Heart, by Susanna Tomorrow. Quando puoi davanti a te, si apriranno tante strade e non saprai quale prendere. Non imboccare un a caso, ma sediti e aspetta. Respira con la tua stessa profondità fiduciosa con cui hai respirato il giorno che sei venuto al mondo. Senza farti distorre di nulla. Aspetta, aspetta ancora. Stai ferma in silenzio e ascolta il tuo cuore. E quando puoi ti parla, alzati e vadova lui ti porta, vadova ti porti il cuore. When many roads open before you, and you don't know which one to take, don't take one at random, but sit and wait. Breathe with your same trusting depth with which you breathe the day you came into the world. Without getting distracted by anything, wait. Wait again. Stand still in silence and listen to your heart. And then when he talks to you, get up and go where he takes you. Go where your heart takes you.